prima fila, in seconda Ramirez B che corre senza ferri davanti, Rumenko Cagliussi, Rosi Mas, Richelieu terzo, partiti in questo momento. Lo scatto di Raganella Jet che va a lottare con Rinaldi e lo scavalca, rimane di fuori cavallo numero 1, Lag, Ragusa Guasimo, squalificato all'interno da Raveo, ha sbagliato invece Ragusa Guasimo. E quinto in corda subito Richelieu terzo, che Otello Zorzetto cerca di spostare subito di fuori, galoppa invece al centro del gruppo Rosimas, il lancio in 15-8. Cavallo numero 9, Rosimas, squalificato. Roger Lag che per un attimo ha provato ad andare dritto su Rinaldi, che regge il peso della corsa al comando, gruppo che si è abbastanza rifoltito perché c'è rallentamento di andatura, 16,7 la frazione, adesso si sta formando una seconda colonna esterna, c'è Giancarlo Moretti con Roger Lag che sta accompagnando al comando Rinaldi, affidato a Massimo Bressan, dietro il quale c'è Raganella Jet, frazione in 16,4, si inizia l'ultimo chilometro con le posizioni che non sono cambiate. Richelieu terzo ha preso la scia di quello al largo, all'interno, mi correggo, c'è Raganella al comando e c'è Rinaldi in seconda posizione. Alberto Zagni al comando con Raganella Jet, 16,3 di frazione, è lui che guida le operazioni, avendo scavalcato Rinaldi alla prima curva. Di fuori è Roger Lag che adesso ha perso leggermente contatto col battistrada, anzi con la battistrada, si va al chilometro di gara. Paletto in 16,8, Richelieu terzo che prova a muovere in terza ruota, il lungo di Raganella Jet che reagisce con Alberto Zagni alla puntata, perde qualche battuta Rinaldi, richiesto invece da Bressan nella scia del battistrada, 15,8 la frazione, l'attacco di Richelieu terzo, non ha spazio lo steccato, in sesta posizione Raveo che deve andare per forza per varchi, addirittura d'arrivo il calo di Roger Lag a metà dell'ultima curva, lo scatto di Richelieu che sta passando, 15 scarsi, molto scarsi, 14,8 di frazione. Nel tratto conclusivo si apre un'autostrada alla corda per Raveo, Richelieu terzo è già in salvo da tempo, Raveo fa il secondo, Raganella forse salva il terzo, c'è la puntata all'esterno di Ramirez B, anche lui ha trovato tardi a correre con Mariele Zuccoli, 1:19,3 il tempo del vincitore del chilometro. Richelieu terzo con Otello Zorzetto per il training di Paolo Romanelli, colori di Vincenzo Di Pietro, è venuto a vincere chiaramente, rispettando quindi il pronostico, una corsa che gli si è messa anche abbastanza bene, ma la sua punta conclusiva è stata davvero probabilmente superiore a quello del resto del campo. Numericamente 10 di Richelieu terzo, 3 di Raveo e poi probabilmente rimane ancora in quota il 5 di Raganella Jet sul 7 di Ramirez B. Tutto questo però è assolutamente ufficioso, aspettiamo ovviamente la conferma ufficiale dell'ordine d'arrivo.